Precettazione dei lavoratori o affidamento ad altre imprese del servizio di rimozione e conferimento dei rifiuti. Sono le due ipotesi al vaglio del commissario regionale per l'emergenza rifiuti, Domenico Michelon, pronto ad intervenire per porre fine alla grave situazione che da oltre 10 giorni sta mettendo in ginocchio i 19 comuni gestiti dal lato Gesa AG2. È il sindaco Marco Zambuto a sollecitare l'intervento del commissario perché faccia valere i suoi poteri. Una richiesta arrivata proprio alla vigilia del vertice convocato dall'assessore regionale all'energia Giosuè Marino in programma nel pomeriggio di oggi con il liquidatore di Gesa Teresa Restivo e dei sindaci per fare il punto della situazione e cercare una soluzione. Oggi Zambuto ha lanciato un ulteriore e accorato appello agli operatori ecologici perché rendano dignitoso il passaggio delle processioni del Venerdì Santo. In questi difficili giorni, sottolinea, mi sono quotidianamente impegnato a tutti i livelli per trovare una soluzione al ricorrente problema del non regolare pagamento delle spettanze, ma ancora oggi le soluzioni prospettate non hanno portato alla normale ripresa del servizio. E però l'ormai imminente svolgimento delle manifestazioni pubbliche della Settimana Santa, sottolinea ancora Zambuto, mi induce a rompere ogni indugio e a rivolgermi direttamente ai lavoratori, perché, pur non tradendo la loro giusta battaglia, possano pulire almeno soltanto le strade interessate dai percorsi della processione mattutina e di quella serale del Cristo appassionato prima e poi nell'urna e dell'Addolorata. Lo sciopero va avanti ormai da 11 giorni e anche quella appena trascorsa è stata una notte di fuoco con numerosi incendi di cassonetti dal centro cittadino a San Leone alle periferie, almeno 45 gli interventi dei vigili del fuoco.